Sono venuto a Dublino per fare i conti con te, ombra maestosa, che lessi così bene tanti anni fa. Ho appreso la tua lezione a dovere. Ho letto tra le frasi al reale, nel tuo cielo, nel tuo inferno. Ho ben indagato. T'ho poi scordato per anni, messo da parte l'ingratitudine, un male necessario per rinnovare le cose. Ho riportato la famiglia per cavarmi d'impaccio. Ho portato il mio fiacco rimorso e il mio omaggio. Solo un libro o due ho portato, incluse alla fine le tue ultime strane poesie, composte sotto lo spettro della morte. Le tue alte figure volteggiano ancora nella mente e tutto il tuo passato colma il mio orto, recinto d'un alito mielato. Ancora una poesia di John Barry dedicata a Eliot. La lapide storta, senza fiori, all'imbrunire, con furore sto sulla tomba di mio padre, spesso, spesso, prima d'ora, in atroce pellegrinaggio, son dovuto venire a uno che visitarmi non può, che strappò la pagina, ci ritorno ancora, e sputo sulla tomba di questo orribile banchiere, che all'alba, in Florida, si fece saltare le cervella, o quando, ahimè, verrà l'indifferenza, gemo e deliro. Vorrei grattare fino ad arrivare sotto l'erba alla cella e con l'ascia spaccare la cassa. Ah, per vedere come se la passa, ottenuto lo scopo, il padre mio. Stracceremo i decrepiti vessilli della tomba e allora ancora ultima sua carta. Enrico alzerà l'ascia per vibrarla sull'avvio. E quest'ultima era invece una poesia dedicata al padre che è morto suicida sparandosi in Florida, davanti alla finestra di suo figlio dodicenne, appunto, John Barry. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixti.